Tiscosto e Marrick, anche Ormone dei Fiori Macchina che va via, come da copione in avanti Oracle Trebb su Nume d'Alpha, poi c'è il numero 7 di Nick De Fiori quindi il numero 4 di Glacier Like ancora Ormone dei Fiori e quindi il numero 2 di Master di Azzurra Nume d'Alpha che sbaglia e quindi Nick De Fiori può sistemarsi alla corda seconda posizione il numero 4 di Nick De Fiori in terza Glacier Like, poi c'è Ormone dei Fiori ancora il numero 2 di Master di Azzurra chiude Marrick, Oracle Trebb in frenata Nick De Fiori dietro, Glacier Like, Ormone dei Fiori poi c'è ancora il numero 2 di Master di Azzurra Oracle Trebb in avanti, Oracle Trebb che controlla la situazione su Nick De Fiori, poi c'è Glacier Like, fila indiana nessuno si muove, mezza ruota di Glacier Like comunque sta ancora l'interza in avanti Oracle Trebb, poi pensa e accenna a venire via il numero 3 di Ormone dei Fiori tanto Oracle Trebb che controlla in maniera piuttosto concreta il vantaggio nei confronti di Nick De Fiori Oracle Trebb al comando, poi Ormone dei Fiori che sposta a largo poi ancora Glacier Like, quindi Master di Azzurra in avanti Oracle Trebb, Ormone dei Fiori a largo quindi Oracle Trebb che controlla in avanti la situazione Nick De Fiori lungo e birilli ancora Ormone dei Fiori, quindi Master di Azzurra Oracle Trebb al comando nei confronti di Ormone dei Fiori poi c'è Master di Azzurra, Glacier Like in avanti Oracle Trebb, Oracle Trebb che sfugge a Nick De Fiori quindi Ormone dei Fiori nel tratto conclusivo è Oracle Trebb che viene a vincere facilmente nei confronti di Ormone dei Fiori al terzo posto il numero 7 di Nick De Fiori Grazie! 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 Grazie!